Musica Attraverso i secoli molte leggende sono sorte Intorno alla biblica storia di Ruth Tutte nascono nell'antica terra di Giudea Laggiù una città il cui nome un giorno Sarà noto in ogni luogo della terra Betlemme di Giudea Dovranno ancora passare molte generazioni Prima che la sua luce illumini il mondo Prima di allora molte cose accadranno in questa terra E saranno narrate Non lontano di qui Di là dal Giordano Nella terra di Moab Vive un popolo che da gran tempo odia il dio di Israele E adora un dio di pietra Chemosh Un dio assetato del sangue di fanciulli innocenti Sì? Vuoi lasciarcela perché cresca al servizio del nostro dio? Ma ci date qualcosa? Solo se sei povero Sono povero Cattivi raccolti Malattie Non c'è di che sfamarsi Hai in buona salute? Sì Nessun difetto? No Nessuna macchia? Di tutte le mie figlie È la più forte E la più bella Addio Qual è il tuo nome? Ruth Tutto Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ruth, recita la preghiera. Chemosh è buono. Chemosh è forte. Egli è la forza della vita, il portatore di vittorie, lo scudo contro i nostri nemici. Ad una di voi sarà presto tributato il più grande onore che possa avere una figlia di Chemosh. Un onore senza fine. Una gloria perpetua. Il più alto sacerdote di Moab la sceglierà. Che sceglierà fra la prima e la terza? Questa bambina, che sia debitamente iniziata. Cos'è questa? Io non l'avevo mai vista. Non avrebbe mai dovuto essere ammessa la presenza del gran sacerdote. Tu sai bene che non devono avere segno macchia di nessuna specie. Ma non c'era un momento fa. Guardate, io non ho nessuna macchia. Molto bene. Prendi l'altra fanciulla. Mia signora, sta andandosene. È quasi sparita. Il gran sacerdote ha scelto lei per essere sacrificata. Basta così. In questo giorno passate da una vita dedicata a conoscere il nostro Dio a una vita dedicata a servirlo. Le vostre prime mansioni coincideranno con la cerimonia annuale del sacrificio. In questo anno di Chemosh, la prescelta è Teba. Fra di voi sarà diviso l'onore di apprestarla per l'immolazione. Obbedite alla vostra rettrice in ogni cosa. Ora farete ritorno alle vostre camere. Ora farete ritorno alle vostre camere. La corona è pronta? Sì, mia signora. Questa. Questa cosa grossolana dovrebbe essere portata sull'altare di Chemosh. È pesante, senza lucentezza. È stata lavorata con l'oro più fino. Hai perduto il senno, vecchio. Deve brillare. Dovrà essere vista dai punti più lontani della piazza grande. E lampeggiare quando il sole la colpirà. Col tuo permesso, graziosa signora, l'ho disegnata come ho creduto che la visperasse. Non ha importanza quello che hai creduto. La corona per questa fanciulla deve essere splendente come se fosse per una regina. Sì, ma ciò che ho provato di fare... Non avevo scelto voi perché provaste. Siete indegni dell'onore di questo lavoro. Guarda. Ecco, tanto è leggera questa quanto è rozza l'altra. Ma quella mia signora l'ho forgiata per una sposa. È per un giorno di gioia, per coronare la vita. Mentre l'altra è per un rito di morte. Non dire altro. Chi viene sacrificato a Chemosh è destinato alla vita eterna. Teba, di a quest'uomo che significa morire per Chemosh. Morire per Chemosh è vivere in eterno. Io farò una corona che brillerà al sole tempestata di pietre preziose. Sarà radiosa come una sposa. Tu disapprovi il sacrificio. Il sacrificio umano. Portate Teba fuori e attendetemi. Non avevo mai sentito simili opinioni. Come sei giunto ad averle? Attraverso la fede in un Dio buono. E dov'è questo Dio? Fammelo vedere. Egli è invisibile. Questo rende molto agevole condurtelo appresso, non è vero? Fa una corona come la voglio. Prendi accordi tu con costui. Che egli porti la corona a te. E obbedisci ai miei desideri. Che sia splendente. Tu porterai la corona a me nel sacrario del tempio. Sì, mia signora. Sai dov'è? Sì, mia signora. Soprattutto obbedisci ai desideri della sacerdotessa che la corona sia splendente, non pesante e grossolana. Splendente, grossolana. Hanno montagne d'oro e palazzi di gioielli e vanno cercando altri splendori. Tu pensa a fare il tuo lavoro e impara a frenare la lingua. Sai quanto sono sensibili in materia di sacrifici? Direi insensibili. Sono affari loro. Non hai diritto di levare la voce per condannarli. Padre, il pensiero che uccidono quella bitta. Tieni per te certi pensieri. Vuoi perderci tutti? Malone, non essere temerario. Noi siamo sempre giudei e loro moabiti. Ricordatelo. Come fanno loro. Mamma, non ci considerano neanche più giudei. Guarda, Orfa è moabita. Non mi ha sposato forse? Ritieriti fortunato. Hai agito scioccamente, Malo. Ma ne sono lieta. Oh, Chemosh, tu sei la forza della luce. Ai nostri nemici dà dolori, mali, carestie e miseria. Ai nostri nemici dà dolori, mali, carestie e miseria. Al nostro re dà salute, forza e infiniti anni di vita. Al nostro re dà salute, forza e infiniti anni di vita. C'è un artigiano. Che entri? Proseguiremo più tardi. Bella. Molto bella. Anche questa. Mostrami il resto. Tu disapprovi la severità con gli schiavi come i sacrifici umani agli dèi. Non mi dai una risposta? La mia risposta ti offenderebbe. Non più di quanto tu abbia già fatto. Non è saggio essere deboli con i serbi. Se ne incoraggia la disobbedienza. Si deve essere duri con loro. Tu dissenti? Non confondo mai la gentilezza con la debolezza, mia signora. Questo fa parte degli insegnamenti del tuo invisibile Dio? Non precisamente, benché la sua legge preibisca di battere gli schiavi. Uno schiavo maltrattato può denunciare il padrone e avere la libertà. Denunciare il padrone. E questo tuo Dio che nome ha? È noto con molti nomi. Elohim, Adonai, Jehova. Il suo nome non conta quando uno sa che egli esiste. E io lo so. Ma sei invisibile. Come fai a sapere che esiste? È la sua invisibilità che ti diverte tanto? Sì. Fra le altre cose. Posso farti una domanda con tutto il rispetto? Puoi. Supponi di voler pregare, ma di non essere vicina a un'immagine di Chemosh. La raggiungerei? Supponi che un soldato di Moab sia ferito sul campo e non possa raggiungere un'immagine di Chemosh per pregarlo di salvargli la vita. Penserà a Chemosh. Ma il Chemosh a cui sta pensando è invisibile nel momento in cui lo pensa. Nel mio lavoro, graziosa signora, io ho talvolta riparato il vostro Dio. È difficile credere che un Dio che si spezza e si sbriciola e che può essere riparato da un povero artigiano come me possa essere lo stesso Dio che fa cantare gli uccelli e sorgere e tramontare il sole. Come può un Dio a cui si rompe la testa aggiustare le teste rotte dei suoi soldati? Parla ancora del tuo Geova dai molti nomi. Non hai che da farmi chiamare quando vuoi. Forse potremmo parlare nei giardini, da soli. Invecchierai nell'attesa, artigiano. Il mio nome è Malo. Mercante impudente! Cos'altro ha detto oltre che bella? Orient è importante. Tutte cose piacevoli? Sì, abbiamo perfino riso. Riso? In un tempio di Chemosh? Mi è stato detto che là dentro regna la tetraggina. Non sempre. I riti della fecondità sono tutt'altro che tetri. È orfè? È questa la casa di Malon? Sì, entra. E' bene? Un messaggio per me dal tempio. Mi vogliono là. Sarà per il lavoro? No, nulla del genere. Una fanciulla. Bene. La giovane sacerdotessa. Manda a chiamarti. Sta accorto, Malon. Sarebbe pericoloso anche per un moabita, per un giudeo, poi... Oh, quante parole inutili. Non aver timore, mamma. Sarebbe. Ma pericoloso anche per un giro. Non aver facolti in un certo più valore. E' cosa non sia? Sarebbe già non ha finito. Partiamo con le mie. Sarebbe orale. Sarebbe. A scanso di errate ipotesi, devo spiegarti perché ti ho mandato a chiamare Ciò non è necessario, mia signora, mi basta che tu l'abbia fatto E ne sono molto compiaciuto Tu non hai nessuna ragione di compiacertene Poiché non è a te artigiano che ho pensato Ma al tuo ridicolo Dio Di questo ero convinto Ebbene, parlami ancora di Lui Poiché tu dici che il tuo Dio è dappertutto Per caso non lo starò pestando ora? Indirettamente sì, essendo la Terra una delle sue creazioni La Terra? Allora pretenderai che abbia creato anche la Luna Si racconta che gli pose due grandi luci nel cielo La più grande per regnare sul giorno e la più piccola sulla notte E tutti gli altri corpi luminosi nel cielo, immagino Sì Anche i più vicini Perché mi stai guardando in quel modo? Perché tu sei così bella Tu sei bellissima Non sai di esserlo? Non me lo sono mai chiesto Nessuno te l'ha mai detto Nessun uomo ti ha mai guardato come me Se... se lo ha fatto Io non ci ho badato Perché non ne eri in attesa Non è piacevole anche per una sacerdotessa Sentirsi dire che è bella Specialmente quando è vero La bellezza è tanto importante Si è unita alla bellezza interiore che io so che è in te Come lo sai? Ho più anni di te e gli anni insegnano I tuoi ragionamenti mi hanno sconvolto Non voglio ascoltarli più Non aver paura di ciò che dico Ma io ho paura Forse domani sera quando avrai meno paura Sei piccola Potresti diventare bella un giorno Che cos'hai? Niente E' solo che sono felice per te Va, Teba Metti la corona insieme agli altri paramenti Che cosa fai tu qui? Non mi hai ancora congedata Cosa c'è di male nel dire a una bimba che è bella? Niente, mia signora Puoi andare Che era? Sono dispiaciuta di averti battuto ieri Grazie, mia signora Vi si concede un onore particolare Il re sta facendo un viaggio attraverso il paese Per visitare ogni regione del suo regno Egli ha chiesto che quattro delle più meritevoli di voi Si uniscano al seguito Mostratevi degne dell'onore Fermi, fermatevi, bastardi Questo starà ad esaltare la tua grandezza per l'eternità, mio re Sua magnificenza desidera vedere tutta la statua Ordinate che girano la piattaforma Io ce li vuoi, va giù Forza con le signori Tirate la statua Forza Forza, passardi Ho visto abbastanza Ti ha divertito il viaggio Sì, mio sire Come ti chiami? Ruth Quando completi la tua purificazione? A primavera, sire Mi compiacerò di accoglierti nel mio palazzo reale, allora Ti ringrazio, sire E mentre i prigionieri giravano la piattaforma Essa cominciò a cedere La statua di Chemosh cominciò a inclinarsi Il mio cuore si arrestò Pensai che avrebbe schiacciato il re Ma per fortuna la piattaforma resse E furono schiacciati solo gli schiavi? Sì, tre di essi schiacciati come insetti Una vista meravigliosa, eh? Ah, sì, certo Non sei compiaciuto di questa mia esperienza Oh, affascinato Ma ancora non ti ho detto il meglio Sua magnificenza il re si è degnato di parlarmi Ha chiesto il mio nome E fra quanto avrei completata la mia purificazione Gli ho risposto Ha sorriso e ha detto Che si compiacerà di accogliermi nel suo palazzo reale In tutto e per tutto un viaggio memorabile per te Tu disapprovi Vorrei non averti mai fatto chiamare Perché? Perché, Ruth? Perché tu mi turbi e mi confondi Sono stata cresciuta per servire Chemosh È il mio dio Il mio solo dio Ed è stato buono con me In che modo lo è stato? No, io non ti sto sfidando Vuoi dire che ti ha dato benessere e rango? Molto di più, molto di più Dimmi cosa Anzitutto, quando ero bambina Io fui scelta per essere sacrificata Subito mi comparve una macchia qui sul braccio E così non mi volero più E appena fu scelta un'altra fanciulla al mio posto La macchia scomparve Chemosh mi aveva risparmiata Forse fu un dio molto più grande di Chemosh che ti salvò Inoltre io pensavo che essere scelte per un sacrificio Fosse un ambito onore Invece tu parli di essere stata risparmiata Tu mi hai confusa E io non riesco a pensare Preferirei rinunciare alla cosa più importante della mia vita Alla gioia di vederti che farti soffrire Vuoi che non torni più, Ruth? No Ma ti prego, Malone Non parlare più della tua gente oltre il Giordano A cui è proibito punire gli schiavi E che non può battere gli animali O toccare i nidi degli uccelli Ti prego, Malone Non parlarmi più del tuo strano dio Con tanti nomi e nessun volto Oh, Malone Tutto ciò è male Io ero in pace finché non conobbi te E forse sarebbe meglio se non ti vedessi mai più No, no Mia signora Tornerò ancora che tu mi faccia chiamare o no? No Se Chiara non farà la guardia Ti troveranno e ti uccideranno Ora devi andare Che cos'è? Le ho fatte per te Le tavole della legge La legge di Dio Non posso prenderli Le getterai se vuoi quando mi lascerai Ma fino allora, Tielle Le ho fatte per te Con tanto, tanto amore Con un amore infinito Mia signora Cosa c'è, Teba? Io ho fatto un sogno Vieni Raccontamelo Un aquiladoro entrava per la finestra Aveva il becco d'argento E col becco mi ha colpito forte qui E mi è uscito tanto sangue Non è niente, Teba Niente È solo un sogno Sono dei nemici che sono gelosi di te E invidiosi di Chemosh Cercano di spaventarti con i brutti sogni Ma è tutto inutile Perché Chemosh ti protegge Ora, ora torna a dormire Il tuo grande giorno si avvicina Il tuo grande giorno si avvicina Signore, Edac Così? Sei turbata Dimmi Io Ho peccato Io ho offeso il mio Dio Sono sprofondata nel peccato Questo lascialo giudicare a me Io Ho dubitato della necessità del sacrificio Hai assistito a molti sacrifici Da quando sei stata in età di comprendere Non è mai accaduto che dubitassi Cosa è accaduto, Ruth? Io Io ho parlato con un uomo Secondo costui Nessun Dio può godere del sacrificio Della vita di una creatura sull'altare Io Non sono riuscita a controbatterlo Chi è quest'uomo? Malo L'artigiano giudeo Egli è un uomo buono e gentile E questo accresce il mio smarrimento Tu hai prestato attenzione ad uno dei nostri vecchi nemici Tu sei ingenua, figlia mia Hai molto da imparare Ruth Non sei convinta nel profondo del cuore Che il sacrificio di una panciulla pura è propiziatorio? Sì Che porta fertilità alla terra? Sì Non sai che questo sacrificio purga la nostra terra dai peccati E ci sostiene contro i nostri nemici? Sì, sì, mio signore Ne sono intimamente convinta I desideri di Chemosh non devono essere discussi Sì, mio signore Hai avuto il favore degli sguardi reali In primavera sarai una sacerdotessa di altissimo rango Potresti divenire perfino una delle consorti del re Sussiste ancora in te qualche dubbio? No No, mia signora La tua fede si rafforzerà con l'esperienza Ricorda, tu hai l'ambito, onore e dovere Di condurre la piccola Teba all'altare domani Sii in pace con te stessa Sì Che la panciulla sia condotta all'altare No, mia signora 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 O Chemosh Tu sei la forza della luce Ai nostri nemici da dolori Mali, carestie e miseria Al nostro re da salute Gioia Lunghi e infiniti anni di vita No, mia signora No, mia signora No, mia signora No, mia signora Chi ucciderà? No, mia signora Non è signora Tu sei la forza della maria Ma non è signora Giù la torre Si è la forza della maria Non è signora Non è signora Non è signora Si sta a fare Giù la mia signora Che davvero La mia signora Non è signora Non è signora Che ne sei signora Non posso E' in pena per ciò che faranno a Ruth Ah si? Io sono in pena per quello che faranno a noi Devo andare da lei Ma no, torna qui Ti ho detto tante volte Sii comprensivo con lui, tu non hai mai fatto follie Madre Prendeteli Su, portateli via Lasciateli, lasciateli Via Lasciateli stare, siamo gente facili Lasciateli È stata colpa mia Non avevo nessun diritto di condurvi a questo No Scontate il mio peccato Sono punito per aver lasciato la nostra gente a Bethlehem In tempo di grandi sventure Ero ricco Ma ho respinto i poveri Avevo pane Ho respinto l'affamato Avevo delle sostanze Ma portai tutto con me Non contendiamoci le colpe Ormai a che serve In piedi In piedi Ascolti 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 Prigioniero Avevi incontri segreti con una sacerdotessa del tempio? Sì Hai parlato con lei di un potere invisibile? Sì A qual fine? Perché sapesse che esiste un dio per il quale l'uccisione di creature innocenti è un abominio L'uccisione di quale creature innocente? Di Teba E di tutte le fanciulle macellate sull'altare di Chemosh E l'uccisione di mio padre e di mio fratello per fini anche più bassi Artigiano di Giudea Tu e la tua famiglia veniste a Moab quando c'era carestia nel vostro paese Vi demmo asilo e sostentamento e voi ci ripagaste tentando di corrompere una nostra sacerdotessa Io non ho fatto del male né al vostro paese né a una figlia di Moab Non mi pento affatto del mio amore per lei E tanto meno per averle parlato di un dio giusto Ti insegneremo noi qualcosa in materia di giustizia La scura è troppo rapida e misericordiosa per un tentatore e un corruttore La tua casa, la tua bottega e tutti i tuoi beni saranno confiscati in nome del re E tu lavorerai alle cave fino alla fine dei tuoi giorni Prendetelo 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 Spero che l'isolamento ti abbia mondato delle bestemmie del tuo amico giudeo Ti sono resi i tuoi privilegi sacerdotali Stanotte lascerai questa stanza Da domani inizierai il mese della tua purificazione finale Prima di essere ammessa nel palazzo del re Potrai rivolgerti a me Per i servigi del tuo sacro ufficio Ti chiesi di non tornare mai più qui Ho condotto la mia signora Non è stato come tu pensi, madre di Malone Tu sei venuta molte altre volte quando eravamo ancora una famiglia Venivi a portare i messaggi della tua signora a mio figlio E se lo invitava senza dubbio per il suo diletto E ogni volta che venivi portavi la morte più vicina alla nostra casa Ti prego, credimi Ho confessato non pensando di perdere Malone Sono venuta per aiutarvi Non vogliamo aiuti da sé Se io non avessi timore per la vita di tuo figlio Pensi che potrei venire a trovarti qui Se non mi importasse di lui Io porterei queste tavole con me Sì Gli elevi di fare con amore e devozione Mentre tenevi quelle in una mano o nell'altra Portavi un coltello per uccidere una fanciulla Sono entrambe macchiate di sangue Potresti mettere da parte la tua amarezza Fino a quando non ti avrò reso tuo figlio Che cosa vuoi? Ho un piano per far fuggire Malone Fuggire? Che potresti fare tu Col solo aiuto di una schiava? In questi giorni che era io Abbiamo segretamente osservato il... Sì Due guardie sono con noi Non ci respingere, madre di Malone È la sola speranza E deve essere stanotte Perché domani io dovrò presentarmi al palazzo del re Allora Ma cosa, cosa Cosa vuoi che faccia? Cara ti condurrà in una delle grotte sulla strada di Ebron Attendila E ti condurrò tuo figlio Malone Io te lo giuro Io verrò con te, madre Che il signore vi guidi Io ti condurrà in una delle grotte Che il signore vi No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. Non parla brutta. La sacerdotessa è qui. Vuole farti fuggire. Seguimi. È stato pagato. Non parla brutta. Non parla brutta. Non parla brutta. Non parla brutta. Pensa solo di vivere. Vivi per potermi sposare. Tu mi sposeresti. Ma parla brutta. Io non parla brutta. Tu sei tutta la dote, l'ornamento, i doni che un uomo può chiedere. Madre, il tuo anello. io prendo te, Ruth, per mia sposa, secondo la legge di Mosè. non parla brutta. Non parla brutta. Vane ricerche. La sacerdote, la sacerdote, la sacerdotessa Ruth ed il prigioniero sono introvabili. Sembrano essere svaniti nell'aria. Svaniti, sì, ma in quale direzione? In quale direzione, mia signora? Se fossi una sacerdotessa e avessi spalancato la porta della prigione a un maledetto giudeo, dove fuggirei? In Giudea, suppongo. E suppone anche che tu i tuoi uomini li inseguiate, li raggiungiate e li riportiate qui. Tenterò, mio signore. Ci riuscirai. Ora va. Vieni, madre. Siedi. Riposa. Ti porterò dell'acqua. Lui mi ha insegnato ad amare gli esseri viventi, ma non mi aveva mai detto quanto costasse perderli. dolore nell'entrare nel mondo, angoscia nel lasciarlo. Ma il tempo che intercorre compensa tutto. Come puoi dire così in questo momento? Guarda intorno a te questo mondo di desolazione. E cosa vedi se non donne piangenti? Dov'è l'invisibile, misericordioso Dio di Malone? Dov'è la sua benedizione? Tu sei la sua benedizione. Hai dato felicità a mio figlio. e ha fatto sì che morisse con la pace nell'anima. Ti sono grata, mia signora. Il tuo cuore ti concederebbe di chiamarmi Ruth. Sì. Sì, io ti chiamerò Ruth. E ti ricorderò sempre con tenerezza e amore. E adesso, madre, dove andremo? C'è un solo luogo in cui posso andare. Quello è Betlemme. Ma voi, figli miei... Io verrò con te. Perché venire con me? Tu sei bella e giovane. E molti bravi giovani di Moab ti vorranno ogni sposa. e tua madre e tuo padre, che ti amano quanto me, ti vorranno con loro a conforto della loro vecchiaia. Ritorna, Orfa. Farò come tu mi ordini. Sì. Addio, Ruth. E che il Dio ti benedica. Non torno a Moab. Che era? Mia signora. La tua famiglia è sempre ad Amon? Due bambini e mio fratello. Allora, vada loro. Sei libera. Libera, mia signora? Sì. E ti rendo grazie infinite, mia fedele Chera. Addio, mia signora. Pace, madre di Mahalo. Trova gioia, Chera. Se non torni a Moab, dove andrai, Ruth? Con te. Con me. A Betlemme. È un viaggio lungo e rischioso. Chissà, potrebbero anche inseguirti. E poi una Moabita potrebbe non essere ben accetta, Betlemme. Devi tornare con Orfa, figlia mia. E possa il Dio essere benigno con te. Come tu lo sei stata. Con mio figlio. E con me. Io ti supplico di ritornare. Supplicami di non lasciarti, Noemi, e di continuare a seguirti. Poiché dove andrai, io andrò. Dove abiterai, io abiterò. Il tuo popolo sarà il mio popolo. E il tuo Dio, il mio Dio. Oh! Iscriva. No, no, no. No, no, no. I miei ragazzi erano puledri allora, ansiosi di ciò che ci attendeva. Io andavo dove mio marito mi conduceva. Fu triste lasciare Betlemme. E più triste ritornarci. E più rispettare. E più rispettare. E più rispettare. A presto. A presto. L'abbiamo preso nell'uadi. Due sono scappati. Stavo cacciando, vi dico. Solo cacciando. Slegalo. A stento respiro. Forse puoi aiutarci. Queste pecore, come pensi che siano morte? Forse di malattia. Ho sentito che si sta spargendo una pestilenza. E il pastorello? Morto anche lui del male delle pecore? Forse il sole. Il sole, il sole. Sì, è molto caldo. Sembri assetato. Voi non avete pietà di un assetato? Dimenticate gli insegnamenti dei padri? Se il mio nemico è affamato dagli cibo, se assetato dagli acqua. Certo. Grazie, padrone. Grazie. No, non acqua di otre. Acqua di sorgente. Va lì a bere l'acqua del pozzo. È bene che c'è. Io... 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 Io non ho sete. Va là e... No, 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 no. No, no, no. No. Questo dovremmo fare a tutti i muobiti. E gli sciacalli facciano il resto. Un triste benvenuto per te, in Giudea. Proseguiamo, prima che ci chiedano di dove veniamo. E così l'abbiamo perduta. Sì, maestra. Ruth, la favorita del re, sacerdotessa del tempio. Non soltanto sprezza tutto Moab, ma libera un prigioniero giudeo sotto il naso dei miei ufficiali. Vada, Edak. È importantissimo che questa sacerdotessa sia punita. Quanto al come, mi rimetto a te. Ora andate. Ahia. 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 Ahia! Ahia! Ahia. Ahia! Esca, ti ricordi di me? Ma sei Noemi, moglie di Limelech. Vedova. Vedova. L'Onnipotente ha voluto privarmi molto duramente. Neanche per me la vita è stata facile. Il mio gavrano è morto e sono sola. Ora devo spigolare nei campi assieme agli altri poveri. È sempre meglio che patire la fame, anche se mangi soltanto quello che raccogli da terra. Questa è la mia nuora. Benvenuta. Tu sei di qualche tribù del nord? Di quella di Beniamino? No. Io sono di Moab. Di Moab? Oh, non ne parlare. Tu ti dici disgraziata. E noi con la siccità? Ci sono abbastanza amarezze anche qui. Ma dove andrete ad abitare? Se la nostra vecchia casa sarà in piedi... Oh, purtroppo è andata tutta in rovina. Il pozzo è secco e la casa... non di meno è lontana dalla città. E per te che arrivi da Moabgon... sarà molto meglio se non ti farai vedere in giro. Esca, vuoi venire? Sì, sì, vengo. Lo sai chi è quella donna? Noemi. L'altra è la sua nuora, Moabita. Oh. Sì. Questo, dopo il benessere che avevamo fatto. Mi ha insegnato che ci sono altri benesseri. E' anche una briciola di pane. Mio marito aveva due parenti qui. Boz e Tob, uomini di mezzi. Ma Tob non mi guarderebbe in faccia. Mio marito era in lite con lui. In quanto a Boz... In quanto a Boz? Mi rattrista dirtelo. Era quell'uomo al confine. Quello che costrinse il Moabit a bere. Sì. Non andare da nessuno dei due, madre. Ma come vivremo? Quella donna vicino al pozzo. Se può vivere lei spigolando, perché noi no? Tu, spigolare. Se me lo permetteranno. Non è questo l'ostacolo. La legge dà alle vedove ai poveri il diritto di spigolare. Ma non ti permetterò di... Alle vedove ai poveri. Allora io ne ho doppiamente diritto. No. Ci nascono belle a Moab. E da quel che so io sono generose. Chiudi la bocca. Perché ve l'avrò detta? Tu ridimi un po' cosa hai detto che fanno a Moab. I riti della fecondità. Il vino scorre a fiumi e finiscono tutti in un monte. Maschi e femmine. Allora dobbiamo imparare a conoscerci meglio. Il padrone. E' una nuova quella? Io sono Boz. Benvenuta nel mio campo. Grazie. Ho il tuo consenso di seguire i miei titori. A una condizione. Che non spigoli in altri campi e che resti sempre qui. Abbellisci le mie messe. E data la siccità ne hanno molto bisogno. Forse i miei uomini ti hanno infastidita? Ho procurato di non udirli. Ordinerò loro di non disturbarti. Fammi sapere se hai bisogno di qualcosa. E Dio sia con te. Come puoi Dio a essere con una pagana Moabita? Cosa credi che siamo fatti di pietra come i suoi dei? E che vederla fra noi non sia una provocazione? Tu sei una Moabita? Sì. Cosa fai qui in Giudea? Sono la vedova di un Giudeo. Credi che basti a farti Giudea? La nostra legge ci ordina di rispettare gli stranieri come noi stessi. Perfino i Moabiti. Non è la legge che prediligo ma la rispetto. Obedisci a tutte le leggi così supinamente. Ma la nostra ospitalità non è senza limiti. Provati ad adorare uno dei tuoi idoli con il fuoco in pancia. Qui noi si va per le spicce con gli idolatri. Mi cacceresti la testa dentro un pozzo d'acqua avvelenata? E tu che ne sei? Noi ti abbiamo visto rispettare la legge al confine. Noi chi? Mia suocere Dio. Noemi, vedova di Elimelech. Sono venuta con lei dal regno di Moab. Da questa parte del Giordano noi non vezzeggiamo gli assassini di bambini. Mio marito mi diceva che la vostra legge richiede almeno due testimoni oculari per infliggere una pena. Chi vive a velenare il pozzo? Non accetto prediche da una Moabita, specialmente da una a cui concedo di spigolare nel mio campo. Non concedi nulla. Io come vedova ho diritto a star qui. Non mi è necessario il tuo consenso. Il solo favore che ti chiedo è che tu e i tuoi uomini mi lasciate in pace. Così sia. Non tornerò mai più nel suo campo. Spigolerò altrove. Preferirei mangiare grani di sabbia al suo orzo. Io non so comprendere la follia, la cecità di odiare tutto un popolo come se Moab fosse un grosso serpe d'ogni Moabita, un uovo del serpe. Tu mi parlasti di un altro parente. Che uomo è? Toh, le stelle non mi sono distanti come quell'uomo. In che senso? In ogni senso. Sono un servo della casa di Boz. Che cosa hai lì? Olio e orzo, fichi e olive. Riporta indietro quella roba. Non la vuoi? Neanche tu? Certo, non ho diritto di parlare per tuo conto. Riporta tutto e ringrazia il tuo padrone. Chi delle due ha rifiutato? Entrambe. Che cosa ha detto la giovane? La giovane? Riporta quella roba. Riportarla, eh? Ebbene, accetteranno queste provviste ed altro. RUT, vieni a vedere. Arriva Boz. È stracarico. E Dio sia con te, Noemi. E bentornata. Grazie, Boz. Sono adolorato per le tue sventure. Devo prendere questa roba come una riparazione? Per cosa? Per avere pubblicamente insultato la mia nuora. Il misericordio è di Dio. Tu insulti me e dici che ti debbo una riparazione. Non mi piace affatto che mi si rifiutino i doni. E a me non piace la carità. Con che diritto hai detto a RUT che non era benvenuta qui? Noi giudei siamo nati e cresciuti con tale diritto. Io non posso fingere di gradire chi viene da Moab. Però fingi di gradire me. Tu sei una giudea. Anche lei. Lei è una moabita, una straniera. Dimentichi che per la nostra legge deve essere fatta buona accoglienza agli stranieri? E fagliela tu! Io non volevo gridare. Non è questo il modo di accogliere un apparente. Ho parlato nell'ira. Sì, anch'io, Boz. Per anni ho portato in cuore un tenero ricordo di te. Sono delusa di trovarti cambiato. Bene, un uomo è quello che... Lascialo essere come vuole essere. Non di meno inutile lasciare questo cibo alle formiche. Bene, pare che le moabite ci abbiano lasciato. per i campi di Top. Meno male, grazie a Dio. È Boz quello che sta arrivando? Sì. Pensa quale onore, Uffim. È come se la Santa Arca del Signore venisse alla mia porta. A parte la vecchia ruggine. Pace a te, Tob. Pace a te. Sei venuto a rendermi il campo che di diritto appartiene a me e con esso il pozzo? No, Tob. E non sono venuto neanche per sentirte nel Agnare. Allora cosa vuoi? Ricordi la nostra parente Noemi? Molto bene. Chi li dimentica? Lei è l'amato Elimelech. Elimelech è morto, lui e i figli. Noemi è ritornata con una nuora moabita. Hanno bisogno di aiuto. E aiutali. Sono stato rude con la moabita e tu sei parente più stretto di me. Potrò essere parente più stretto, ma non sono meno giudeo di te. Mentre tu te ne vai scorazzando lungo il confine, io non ho nessuna intenzione di mettermi sulle spalle i moabiti che vuoi tenere sotto le ali. A me i moabiti non piacciono più che a te. Possiamo farle spigolare o accattare o patir la fame? Io posso. Ma sono nostre parenti, Tob. Se non altro, fammele aiutare attraverso te. Questo lo devi a Noemi. Io non le debbo niente. Ha sofferto molto. Non farmi perdere tempo in pianti su Noemi. E quanto la moabita le puoi dire per me? Puoi dirglielo da te, sta spigolando nel tuo campo. Ma certo. La legge protegge le spigolatrici. Legge o non legge. Dov'è la moabita? Dov'è la moabita? Dov'è la moabita? Ma è Tob Pace, Noemi Pace, Tob Entra Noemi, tu mi hai molto offeso Io? Come? Sei qui da molti giorni e non mi hai avvertito Ma io... E' questo il modo di trattare un parente? E chi è questa bella... E' la mia nuora, Ruth E' una moabita E lo dici come se dovessi scusartene Non ricordi il sacro precetto secondo il quale dobbiamo trattare gli stranieri come noi stessi? Sì, certamente, e sono lieta che lo ricordi anche tu Oh, io ho molta buona memoria Noemi, ho pensato a voi infinite volte Io ero angustiato per la vostra sorte E ora tu ritorni dopo le dolorose prove di Moab e quasi ti nascondi Forse è stata anche questione di orgoglio Con uno della tua famiglia Oh Perdonami, ma questo non è modo di vivere per la vedova di Elimelech Io ti manderò i miei uomini a ripararti il tetto A intonacare le mura e a lavorarti la terra E ti manderò cibo e vesti Gli anni e la prosperità ti hanno addolcito Anche le zucche danno fiori Bene, ero qui di passaggio, devo andare Buon di Noemi Buon di Ruth Pace a voi Pace, Tob E tu temevi che ti avrebbe umiliata? Ma egli è gettile quanto bozze e rude Forse l'altro è troppo rude E questo troppo gentile Noemi Oh, non portare questi pesi Quando sarò via, lascia queste fatiche ai miei uomini Vai via, Tob Non per molto vado a Ebron a comprare pecore In mia assenza tu e Noemi non vi riguardate dal chiedere ai miei uomini Qualunque cosa dovesse mancarvi Ho dato loro istruzioni La tua gentilezza Mi mancano le parole Oh, taci E al mio ritorno spero che conoscerai meglio l'importanza della parentela in Giudea Noemi Guarda, guarda il piccolo Dalle nostre parti ho sentito dire che c'è un'idolatra in mezzo a voi Una sacerdotessa moabita Non ci sono sacerdotesse moabite qui Voi non parlate come Giudei Di dove venite? Da Reuben, presso il confine di Amon Cosa avete sentito dire a Reuben? Si diceva che questa idolatra è giunta con una donna Giudea Questa Giudea è la vedova di un certo Elimelech Ma allora è Noemi Sì Noemi ha condotto con sé una donna moabita Quale interesse ha per voi gente di Reuben chi viene qui? Oh, nessun interesse Ho sentito questa voce Nessun interesse Oh, nessun interesse È un interesse Ah, nessun interesse L'acqua scarseggia. Qui non c'è acqua per gli idolatri. Perché non la chiedi al tuo dio di pietra, l'acqua? È un'idolatra. Maledicila, Benadab. Attira la vendetta su di lei. Idoli? Dio ha detto non ti costruirai idoli, né porrai alcun simulacro nella tua terra. Se disprezzeremo le sue leggi e offenderemo la sua volontà, perderemo i nostri figli e i nostri armenti saranno distrutti. Guardate, ha scritto la sua colpa in faccia. Non riesce ad aprire bocca. Dove sono i tuoi idoli? Li vieni nascosti in casa. Prendi i tuoi idoli di pietra e lascia la nostra terra, prima che Dio ti ingenerisca. Nel tuo cuore c'è l'odio, donna. Non sei degna di fare il nome di Dio. Lasciatela stare. Andate. Che c'è da guardare? Avete l'acqua, no? Andatevene. Non armare mai la mano di una donna. Confessa la tua iniquità. Temi Dio e gli manderà pestilenze fra voi e distruggerà i tuoi idoli e vi condurrà. Dio ti benedica, Boz. E anche te. La pace sia con voi. Povero vecchio pazzo. Grazie, Boz. Grazie per la tua gentilezza. Vieni. Su. Su. Dato che questa volta non porto niente, forse non mi volgerete le spalle. Noi non volgiamo le spalle a chi viene d'amico. Vieni, spezza il pane con noi. Grazie, ho mangiato. Siedi e unisciti a noi. Ho riflettuto su quello che ti accadde al pozzo. Perché? Che accadde? Ebbene, in effetti niente. Noi ci incontrammo per caso e io chiesi se potevo venire. Io dovevo dirti che fu Boz che catturò il fuggiasco. L'asinello. Sì. Non fare di me un eroe. Stava correndomi incontro e... Ah. E per gratitudine hai invitato il nostro parente a farci visita. Ne sono lieta. Berrai un po' di vino con noi. Scusate. Scusate. Io non le dissi niente perché l'avrebbe solo preoccupata. Cosa ti diceva Ma'alon di noi giudei? Quanto bastava per amarli. Ti aveva spiegato il nostro odio per Moab? No. Il suo cuore non conosceva rancori. Non odiava niente eccetto la crudeltà. Ebbene, è una lunga e dolorosa storia quella fra i nostri due paesi. Guerre, odio per i rispettivi dei. Molti hanno perso genitori e fratelli a Moab e altri figli come vedesti venendo a Bethlehemme. Ti sorprende che ci sia nel nostro sangue timore e odio per i Moabiti? E tu sei contento di questo? Lo ero. Lo eri? Ero convinto che l'odio fosse parte del nostro sangue. Ed ora? Non ne sono più sicuro. Però gli altri sì. Oh, solo pochi. Quelli che hanno dimenticato gli insegnamenti dei padri e quelli che erano violenti come me. È come quelle donne al pozzo. Sì. E per questo sono venuto. Devi lasciare la Giudea. Almeno per un breve tempo. Va a nord fra altre nostre tribù dove la gente non è molestata dai Moabiti non inasprita e pronta a gettarsi su di un capo espiatorio. Va, Ruth. Vi vedrei più al sicuro te e Noemi là. No. La casa di Noemi è qui. Se lei e io siamo straniere qui in Giudea lo saremmo anche di più in un'altra regione. E poi un'altra tribù sarebbe più disposta della tua gente a credere al motivo per cui lasciai Moab e venni su questa sponda del Giordano. Perché sei venuta qui, Ruth? Perché vuoi bene a Noemi? Eh? È perché ho visto una nuova luce nella sua religione e nel suo Dio. Ruth, non ho mai visto la gente così furiosa. Non devi andare nella piazza del mercato e neanche al pozzo da sola. Se io devo star qui, io devo andare ovunque da sola e senza temere. O penseranno che sono tutto ciò che sospettano io sia? Fra qualche tempo magari, ma non ora. Permettimi di aiutarti. Non è la prima volta che ti ho offerto aiuto. L'hai accettato solo da Top. Non ha mai minacciato. Ne lo farò io, mai più. Cosa ti ha cambiato? Infinite cose. Soprattutto tu. Il vedermi attraverso i tuoi occhi. Credo che ne avessi bisogno. Grazie. Penso che mi sarebbe impossibile competere con Top in misure d'orzo e otri d'olio. Ma io ho il diritto di chiederti almeno una cosa. Promettimi che se a te e a Noemi servisse aiuto, aiuto di qualunque natura, vi rivolgerete a me. Grazie ancora. Non ringraziare, prometti. Prometto. Ti inquieterai con me. Dopo tutto il disturbo che ti sei presa, devo tornare ai miei campi. Non vuoi bere una tazza con noi, Bozz? Farei tardi. O forse uno dei pani al miele di Top. No, grazie. Ora devo andare. Pace, Noemi. E pace a Rutto. Questo è il Bozz che ricordavo io. Oh, madre, è così diverso, così diverso da come era prima. Talmente, talmente amabile. O forse, forse è solo il suo desiderio di aiutarci che mi fa pensare di esserne, che mi fa provare ciò che provo. No, Ruth, non è quello. Come puoi avere dubbi su ciò che provi? Cosa volete qui? Chi vi dà il diritto di oltrepassare il mio confine? Dove sono gli idoli? Porta fuori gli idoli. Non c'è nessun idolo. Tu hai condotto quell'idolatra in mezzo a noi. Su, dille quello che ci fa. Le nostre bestie muoiono di sede a causa sua. Ma cosa dite? Perché a causa sua? Dio ha mostrato la sua ira fin da quando è venuta. Sì, e se i nostri figli ne avranno a soffrire, avrà il loro sangue sulla coscienza. Moriremo tutti se non ci liberiamo di lei. Venite, gli idoli, sono in casa. Non fate un altro passo. Se avete l'agnanza e portate la sciamma e gli anziani giudicheranno loro e lasciateci in pace. Certamente che faremo sentire le nostre voci agli anziani. E quando avremo detto tutto, sarà poco il tempo che vi resterà per vivere in pace. O addirittura per vivere. Venite, andiamo da sciamma. Sì, andiamo. Non aver paura. Io ho paura. Non c'è cosa più grave di quella di idolatria e punita con la lapidazione. Non so a chi rivolgermi. Cosa fare? Madre, io andrò da Boz. Ci ha offerto il suo aiuto. Sì. L'hai udito. Mi ha fatto promettere di andare da lui in caso di bisogno. Sì. Va, figliola mia. Chiedi il suo aiuto. Sei venuta a trovare il mio padrone? Io lo devo vedere subito. È stato convocato dal consiglio degli anziani. Ti conduco da lui. Grazie. Anziani. No, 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 no. So tutto, è vergognoso. I giudici ne sono indignati quasi quanto me. Siamo in consiglio. Non temere. Sarà meglio che tu mi attenda. Non è una questione di opinioni. È tuo dovere convocare gli anziani e sottoporre a giudizio la vedova. Tu sei concordi? Sì. E tu, Boz? Pienamente. La vedova Aga ha vergognosamente violato uno dei nostri più... Noi non parliamo di Aga, ma di Ruth. Di Ruth? Ma Aga e le sue erpie hanno ingiuriato e minacciato due pacifiche donne e volete sottoporre a giudizio Ruth. La condotta di Aga e delle altre è riprovevole. Ma le accuse fatte contro la Moabita sono molte. Moabita, Moabita, essa ormai non è più una Moabita. E io vi dico che non consentirò che si giudichi una donna per aver attinto acqua ad un pozzo pubblico. Ti ricordo che voi, giudici più giovani, siete qui solo perché i vostri padri versarono il loro sangue in difesa delle nostre leggi. Se questa donna è innocente, se essa non è un'idolatra, sarà libera. Ma se essa è colpevole, è nostro dovere far sì che sa venga punita. Innocente o colpevole, io non la giudicherò. Hai intenzione di sfidare la legge? Ti opporresti a noi? Divideresti la città? Io non giudicherò una giudea. Il popolo conta sulla nostra saggezza per la ricerca della verità. Non dispezzare i giudici di giudea. Ma è la figlia di una mia consanguinea, Noemi. Io non posso e non voglio giudicarla. Quanto temi poco, iddio. E se Abramo, quando iddio gli ordinò di sacrificare Isacco, avesse risposto no, è il mio unico figlio, non posso fare questo. Lascia Isacco ad Abramo e d'Abramo a Dio e lascia me a me stesso. Sei un blasfemo. E giudicate anche me. E se fosse vero che Ruth era sacerdotessa del tempio di Chemos, come si dice? Sacerdotessa? La moglie di un giudeo che ha rinnegato l'idolatria, che di sua spontanea volontà ha scelto di venire fra noi per dividere gli stenti con la suocera? Mi chiedete di credere che una spigolatrice era sacerdotessa di Chemos? Se potesse essere provato, la giudicheresti? Se può essere provato che Ruth era sacerdotessa nel tempio di Chemos, io sarò il primo a giudicarla e condannarla. Lo giureresti? Lo giuro. Non ti chiediamo altro. Spero che il tuo giuramento non abbia mai a vincolare. Non lo tradirò. È assurdo. Secondo una chiacchiera di donne al mercato, un tempo saresti stata sacerdotessa di Chemos. È vero. Ma cosa hanno deciso di fare di quelle che hanno minacciato Noemi? Hanno deciso di giudicarle? No. Giudicano te. E tu mi giudicherai con loro? Io devo. Lasciatelo andare. Che cosa è accaduto? Bozz, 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 non ci aiuterà. No. Oh, mio Dio, sono stanca. Stanca di vivere. Stanca di calamità. Mi è stato strappato mio marito e i miei figli. Mia figlia. Oh. Ho distrutto la sua vita. Per l'affetto che mi porta. Essa è infamata e umiliata. Oh, signore, ti supplico. Fa ciò che vuoi di me, ma risparmia lei. Che i suoi giorni di pena non si prolunghino senza fine. Lo sc Re E forgot. Po. determine. Questibro. Quanti. Lo sc Di sf IG. Guardi. E sono noi. Guardi. Guardi. Insam beta. Guardi. Grazie a tutti. La pace sia con te. Chi sei tu? Jeoham. Chi sei? Sei un sant'uomo? Siamo tutti santi agli occhi di Dio. Ci sarà acqua per molti pozzi. Bevi e non tormentarti oltre. Sii forte in queste ore, perché dalla vedova di tuo figlio nasceranno figli. E figli dei figli. E ci sarà fra loro un grande re di una grande stirpe. E da questa stirpe nascerà il figlio di Dio fatto uomo. Hai un pezzo di pane per un viaggiatore affamato? Un bello vero vero wunico? Uh-huh. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 E noi di Dio non posso più tacere E seppure è stata sacerdotessa a Moab Essa allora non era sotto la nostra legge Ma sotto quella di un'altra terra La terra nella quale era nata E questo in un lontano passato Ora è una vera figlia di Giudea Lo sapremo ben presto Forse la Moabita Ruth Può negare che ha adorato i falsi dei di Oltre Giordano? Anche la moglie di Mosè adorò i falsi dei Non era suo padre un sacerdote al servizio di un Dio straniero? Chi siamo noi per rispingere ciò che Dio nostro Signore accetta? Aspetta, ora vedremo ciò che il Dio dovrebbe accettare Hai istruito fanciulle per i riti di Chemosh? Sì Hai insegnato loro che morire per Chemosh era nobile e bello? Sì Le hai condotte all'altare per essere scandate? Sì E non sei stata lì passiva a veder gettare i loro corpi nel rogo di Chemosh? Sì Quando ti dedicasti l'ultima volta a questi riti? Parla? È stato molto tempo fa? Anni fa? No È stato alcuni mesi fa È forse questo che Boaz chiama un lontano passato? Ebbene, Boaz Se Boaz non ha niente da dire, lo dirò io Sono tornato ora in Betlemme da lontano per sentire parlare fra noi di lapidazione Siamo tanto assetati di sangue da accusare una donna della cui colpa non esiste ancora nessuna prova? La prova nei flagelli che ci hanno colpito dal suo arrivo La pioggia non ti ha bagnato, donna La siccità è finita Il nostro raccolto è salvo e sarà abbondante come non mai Sciam, giudici, popolo di Betlemme Ci è stato insegnato che chiunque subisca un'accusa debba essere scagionato in giudizio Qualora il suo fallo non sia approvato La nostra legge esige almeno due testimoni oculari per qualsiasi delitto compiuto sul nostro suolo Ce ne sono due? Ce ne è uno? Sono qui due testimoni oculari Voi siete nostri confratelli della tribù di Reuben? Sì, io sono Melsar, figlio di Raken E tu? Io sono Sein, figlio di Cusham, anch'io della tribù di Reuben Melsar e Sein, fate sacro giulamento di dire il vero? Giudiamo E allora parla, Melsar Un mattino di buon'ora passavamo nei pressi del campo di Noemi E fu là che nella debole luce che precede l'alba Vedemmo la vedova Ruth uscire dalla casa di Noemi Portando fra le braccia un idolo di pietra Lo poggiò su un rialzo del terreno, poi cadde sulle ginocchia E lo adorò Che idolo era? Era Kemosh, il dio di Moab Se c'era così poca luce, come vedesti che era Kemosh? Dalla fiamma che ardeva dentro l'idolo Mi è permessa una domanda al nostro fratello di Reuben? Parla, Noemi Anche tu sei come lo siamo tutti noi giudei un figlio di Geova? Sì Nomina le dodici tribù di Israele Sono forse qui come un criminale o per rispondere alle domande di... La vedova Noemi dubita che tu sia un giudeo Rispondile La tribù di Giudea Di Dan Di Reuben Di Beniamino Di Zeu Ci sono molti di noi che non ne sanno tutte a memoria Ma tutti dobbiamo conoscere i dieci comandamenti E tu? E tu quanti ne conosci, idolatra? Tutti E sarai ben lieta se tu potessi ricordare soltanto il nono Lo ricordi? Ed è, tu non dirai falsa testimonianza contro il tuo vicino Forse, Melsar, sei di memoria corta Questo allora non richiede nessuna memoria Tu e il tuo fratello di Reuben Benedireste il nome di Geova e maledireste il nome di Chemosh? E' bene, lo fareste? E' giusto, sentiamoli Sì, sentiamoli Parla Dio, maledetto, il nome di Zeu Un'ora e gloria al nome di Chemosh Per due volte voi vi siete condannati Avete bestemmiato il nome di Dio E avete detto falsa testimonianza contro la vedova Che sia fatto a voi quello che avreste fatto a Ruth No, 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 no Ma le nette il nome di Geova Gloria La mia figlia me ne siamo salvati E' rimasto qualche sostegno per l'accusa di idolatria contro la vedova Ruth? L'accusa è respinta Ruth resterà fra noi Coloro che l'hanno minacciata chiederanno il suo perdono E che nessuno la molesti mai più Nessuno Sono così felice Grazie Grazie, Tom Grazie per aver creduto in me Ho fatto solo ciò che era necessario Vieni Noemi Ho dovuto fare ciò che ho fatto Io mi ero impegnato a sedere in giudizio Lo capisco Ebbene, Noemi, abbiamo vinto Sì, Tove, tu hai la mia gratitudine No, no, non mi contenterò solo di quella Ho anche un favore da chiederti Sentiamo Mi onoreresti se domani venissi a bere una tazza di vino da me Con piacere Lo dico a Ruth No, Ruth no Vorrei parlare con te sola Come sai che Ruth ti ama? Come sai che non mi ama? Le interessa forse qualcun altro? Non posso parlare per lei Ma lo hai fatto adesso Ascolta, io non l'ho corteggiata Non ho riparato la vostra casa Le ho inviato olio, spezie, cibo, vesti E sa, ha accettato tutto Io non credo che Ruth misuri l'amore dalla possibilità di mantenerla e di aiutarla Se così fosse il mio le avrebbe reso poco Ma non l'ho difesa quando i saggi Sei stato eloquente, lo sappiamo e te ne ringraziamo Hai innamorata di qualcun altro? Te l'ho detto, non posso parlare per lei Io credo di sì Quello che conta sono i sentimenti di Ruth No No, sei tu Tu mi odi perché litigavo con tuo marito Allora i sentimenti di Ruth non contano E' obbligata a diventare mia moglie Obbligata? Fingi forse di non saperlo? O hai dimenticato la legge del levirato Secondo cui il più prossimo dei parenti di un defunto Ha il diritto Il diritto No, l'obbligo Di sposare la sua vedova Ebbene Io sono il parente maschio più stretto Questo sì Bene Allora provvedi E quando ci avrai pensato sarai felice della mia decisione Ora ritorna da Ruth e dille Oh, con molto tatto Della mia intenzione di annunciare il nostro fidanzamento domani Sì Glielo dirò Io glielo dirò Glielo dirò Ah, Ruth Avrei dovuto ricordarmi la legge del levirato Prima che arrivassimo sulle rive del Giordano E avrei dovuto ricordarmi meglio di Top E avrei dovuto ricordarmi la legge del giro Lu, non sei andata E' stato a letto. Io non potevo dormire. Nemmeno io. Ho appena chiuso gli occhi. Ti prendo qualcosa da mangiare. Chi è? Ufim, il servo di Tob. Entra. Pace a voi. Il mio padrone manda questa veste. Vi invita alla festa della mietitura stasera. Indossala. Chiede se non hai niente da mandargli a dire. Solo pace. Questo è tutto? Questo è tanto. Io non voglio andare a nessuna festa. Ruth, tu ci andrai. Devi andare. Perché c'è solo un mezzo. Un solo mezzo possibile, sì. Per la prima volta ti prego di fare qualcosa per me. Me lo prometti? Prometto cosa? Non importa, ma prometti. Fidati. Preferirei morire al farti del male. Ma prometti, prometti occhi chiusi. Prometto. Va alla festa della mietitura stasera. Io verrò con te. E quando cadrà la notte e le donne andranno a casa, resta. È usanza che gli uomini dormano fuori a guardia del grano vagliato. Aspetta che Boz vada a dormire e trova il posto in cui giacerà. Poi giaci accanto a lui. Noemi, che stai dicendo? Ma non lo ami, Ruth? Ma... Sì. Come puoi chiedermi questo? Rifletti, Ruth. Tu ami Boz. Anche se io lo amassi, come potrei mai fare quello che mi chiedi? Ti prego, Ruth. Non farmi domande. Conosco Boz e conosco te. Fa ciò che chiedo. Promettimelo. Questa è una sera importante per te, padrone. Taci. Padrone, devi avere la mente chiara per il... Statutico Boz le Mere potenza le Ativino? Neil? Potenza le Bralickio. Quello che toccare di Grazie a tutti Il tuo fidanzato è ubriaco Arriva la mia sposa Ruth, sei bellissima! Sapevo che saresti stata bella col mio vestito È valsa la pena di averti atteso tanto Vieni! Pace, Noemi Bene, abbiamo qualcosa da festeggiare Annuncerò al consiglio degli anziani domani mattina Che Ruth diventerà mia moglie Grazie a tutti Accade a tutte le feste Grazie a tutti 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 Non ho sentito parlare d'altro, da che sono qui. Legge, la legge. Che specie di giustizia lega una vedova a un uomo che non amerà mai. La legge. È fatta a fin di bene e non di male. È fatta per continuare la progenie del morto. Se non fosse per quella legge, io non sarei qui. Mia madre era vedova anch'essa. Sì, so che è una magra consolazione per te, Ruth. Se solo ci fosse qualche modo. Ruth, vieni a bere. Ruth. Io devo andare La mia famiglia va alle nozze di Tom Va Tu non vieni? No Ma hai visto niente di così bello in tutta Betlemme? Senti, sembra un petalo di rosa Sì, Tom riesce sempre ad avere il meglio in tutto A Dio piacendo Ma è molto bello Sei una sposa fortunata, un così bravo uomo e tanto ricco Sono entrambi fortunati Ti prego Grazie Come avessi Ah, il mio parente Boz Spero di essere bene accetto Bene accetto, non ti so dire quanta soddisfazione mi dia il vederti qui Voi là, vino per Boz, vino per tutti quanti Mangia, bevi, danza, gioisci con noi Quando mai Betlemme ha visto giorno più allegro di oggi? Certo, sei molto allegro come sposo Sono allegro, sì, vecchio Uffin Vorrei dirlo a tutti, uno per uno, che il mio cuore oggi non basta a contenere gioia E con l'aiuto di Dio credo che ci riuscirò Ho trovato queste Ti hanno condotto fra noi, ti hanno salvato dal male Ci daranno tanta forza Ogni felicità Ascoltate, ascoltatemi Silenzio, ora parla Tob Poche parole, amici cari, prima che la mia sposa mi raggiunga Dio è stato buono con la tribù di Giuda Facendo sì che Elimelech riposi in pace l'anima sua E Noemi e io fossimo parenti Sì, il signore è stato buono con noi Non ha forse ricondotto fra noi Noemi Non ci ha mandato le piogge E a coronamento di tutto non ha mandato i passi di Ruth verso la nostra città Perché potesse mischiare il suo sangue con quello di una fiera stirpe Mia dolce sposa e cara Noemi Ho finito ora di tessere le vostre lodi Parla Ruth Di che il tuo cuore appartiene alla Giudea Che rispetti la nostra legge e hai fede in Dio E ti inchini al mio diritto su di te E' verità, Tob, che il mio cuore appartiene alla Giudea E' verità che io obbedisco alla legge e che ho fede nel Signore E' verità che io riconosco il tuo diritto su di me, mio onorato parente Ma è anche verità che io non ti amo Non aver paura, mi amerai col tempo Io ci proverò Bene, sono un uomo paziente, benvenuta sia la tua sincerità Allora non devo nasconderti niente Io devo dirti tutto quello che ho nel cuore Ma certo Hai diritto di sapere che la notte della festa della mietitura Io cercai Boz e gli giacqui accanto Come tu dici, donna di Moab Ho sempre rispettato la legge e poiché intendo continuare a fare così Io non farò entrare una svergognata nella mia casa Non le darò il mio nome Rinuncia al tuo diritto su di lei Secondo l'usanza dei nostri padri Togliti un sandalo e dallo a me in segno di rinuncia Come parente più prossimo io la sposerò Brutto di Moab Brutto di Moab Vedova di Malon Giura con me che niente accadde fra noi in quella notte e nessun'altra volta A parte le nostre confessioni d'amore Sui nostri comandamenti io lo giuro Siamo senza macchia e senza peccato Geova sia testimone di questo nostro giuramento Egli vede nei nostri cuori Avete pronunciato un giuramento sacro Avete giurato che le vostre parole sono verità Legate le vostre anime Andate in pace, figlioli miei Con le benedizioni del Signore siate marito e moglie Egli vede nei nostri cuori Così Boz prese Rut ed essa fu sua sposa Egli dette un figlio E Noemi prese il figlio E lo tenne in grembo E fu sua notrice E imposero al figlio il nome di Iobet Iobet generò Iesse E Iesse generò David Il re E' un figlio il nome di Iobet generò